Di Giovanni Pascoli, Le Ciaramelle La povera gente, Ognuno è sorto dal suo giaciglio, Accende il lume sotto la trave, Sanno quei lumi d'ombra, E sbadiglio, Di cauti passi, Di voce grave, Le pie lucerne brillano intorno, Là nella casa, qua sulla siepe, Sembra la terra, prima di giorno, Un piccoletto grande presepe, Nel cielo azzurro, Tutte le stelle paion restare, Come in attesa, Ed ecco, alzare le Ciaramelle, Il loro dolce suono di chiesa, Suono di chiesa, suono di chiostro, Suono di casa, suono di culla, Suono di mamma, Suono del nostro dolce, E passato pianger di nulla, O Ciaramelle degli anni primi, Davanti il giorno, Davanti il vero, Orche le stelle son là, Sublimi, Conscie, Del nostro breve mistero, Che non ancora si pensa al pane, Che non ancora si accende il fuoco, Prima del grido delle campane, Fateci dunque piangere un poco, Non più di nulla, Sì, di qualcosa, di tante cose, Ma il cuor lo vuole, Quel pianto grande, Che poi riposa, Quel gran dolore, Che poi non duole, Sopra le nuove pene sue vere, Vuol quei singulti senza ragione, Su quel martoro, sul suo piacere, Vuol quelle antiche lagrime buone. Sopra le nuove pene sue, Vuol quelle antiche lagrime buone,